Dai, venite! Wow! Le mucche fanno muu, ma una fa mumu! Un budino al latte con le macchie, super goloso, super cremoso! Vanilla, ciocco, ciocco, vanilla! Ho fatto mumu, la mucca con gli occhiali! Mumu super cremoso e va in macchie goloso, è tutto ok! Mumu, il budino con tutta la bontà del latte, l'unico con le macchie, solita cameo! Grazie a tutti!